Quella cuciniamo insieme ad Andrea, caciocavallo all'argentiera. Curiosi? E allora? Ha un inno in cucina. E rieccoci qua al nostro appuntamento goloso. Oggi vi presenterò una ricetta tutta palermitana, ma dalla storia molto bella e affascinante. Si tratta appunto di un caciocavallo all'argentiera. Dice, ma perché si chiama all'argentiera? E ora arrivo e ve lo spiego. Dovete sapere che a Palermo esiste una strada che si chiama Via dell'Argenteria e che nei secoli scorsi questa via prese il nome appunto dell'argenteria perché era piena di botteghe di orafi. Una famiglia di questi orafi, caduta un po' in disgrazia e quindi con ristrettezze economiche, non poteva permettersi più ovviamente alcuni lussi, tra questi ovviamente era considerato un lusso il cibo, per esempio la cacciagione o tagli di carne, potevano alimentarsi di formaggio. La moglie di quest'orafo, non volendo far sapere al vicinato che loro erano caduti un po' in disgrazia, pensò bene di creare una nuova ricetta, usando i condimenti di un piatto famosissimo e molto ricco siciliano che è il famoso coniglio stimperato, ma al posto del coniglio ci mise un caciocavallo palermitano, quindi il profumo che andava ad inebriare tutta la strada di via dell'Argenteria era chidoro, coniglia istemperata, ma in realtà loro mangiavano caciocavallo. Questa è una di quelle ricette meravigliose della storia della mia terra, dimostra l'ingegno di quello che erano i nostri avi e comunque ha creato un piatto che è vero non c'è un coniglio, ma c'è un caciocavallo che è meraviglioso, è un antipasto stupendo. Un piatto molto ma molto semplice, velocissimo da fare e allo stesso tempo tanto tanto gustosa e come dico sempre non ci resta altro che tuffarci all'interno della ricetta. Allora, ci occorre del caciocavallo tagliato spesso 1-2 cm. Io vi consiglio il caciocavallo fresco o al limite semistagionato perché quello stagionato è veramente sapido sapido e andando in cottura aumenta la sua sapidità, quindi rischiate di mangiare un pezzo di sale, ma se a voi piace fate wash, fatelo, io vi consiglio questo. Poi io adotterò dei pomodorini, li farò confit, adesso vi spiego come si fa, niente, un bescantato, niente di preoccupante, è una cottura anche abbastanza rapida, la farò in padella anziché in forno comunque, come vi dico, sempre molto veloce e rapido e gustoso. Dell'aceto, zucchero di canna e origano siciliano, l'origano siciliano. Degli spicchietti d'aglio, olio, insomma, come vedete, ingredienti di facilissima reperibilità, vi chiamo Ghiri Lorefice, come detto, come si dice in Palermo, ci faceva aceto, doveva ingegnarsi con quei pochi averi che aveva e quindi ha saputo sfruttare benissimo il suo ingegno creando un piatto che ormai è passato nella storia della gastronomia palermitana. Allora, cominciamo a lavorare il nostro caciocavallo, faccio un po' di sbarazzo e iniziamo subito la ricetta. La prima cosa che andremo a fare, perché ci vorrà un po' più di tempo rispetto al caciocavallo, è prendere dei pomodorini ciliegino ben lavati e li andiamo ad aprire esattamente a metà, in questo modo, e li mettiamo da parte. Questo sarà il nostro pomodorino confit, come vi dicevo, molto semplice, la parola può trarre l'inganno a chi non è esperto di cucina e pensa che sia una lavorazione complicatissima, lunga, nulla di più sbagliato. Confit alla fine in italiano si arruciano un mondo, schizza dappertutto, è pieno di succo, significa preservare. E noi dobbiamo cercare appunto di preservare tutti i sentori di questo pomodorino. Faremo una cottura veloce in padella con un po' di olio, 2 spicchietti d'aglio in camicia, di origano e poi dello zucchero di canna. Li porteremo a cottura, quindi li faremo appena appena dorare in superficie e ammorbidire il pomodorino. Praticamente si potrà già considerare pronto. Ovviamente sempre un pizzico di sale e questo pomodorino si conserva in frigorifero anche 2-3 giorni, lo potete usare per tantissime preparazioni, dal condimento di 2 spaghetti a metterlo all'interno di un panino o su una bruschetta per esempio, accompagnare del pesce, insomma veramente il pomodorino confit è talmente buono che ci potete fare chi volete. Tagliate il pomodorino, mi schiaccio 2 spicchi d'aglio, girate da questa parte e vi faccio vedere tutte le fasi della cottura. Spicchietto d'aglio in camicia, facciamolo rosolare a fuoco basso. Nel frattempo che rosola, i nostri pomodorini aperti, mettiamo col taglio verso l'alto, in questo modo, li avviciniamo, zucchero di canna sopra. L'aglio sta rosolando e vado ad adagiare i pomodorini con la parte del taglio verso il basso. E adesso mettiamo all'interno un po' di origano sbriciolato. Volendo ci potrebbe andare anche del timo.
Ci starebbe molto bene anche il timo. Io ho dell'origano siciliano e metto quello. E un po' di sale. Un paio di minuti e i nostri pomodorini confit sono pronti. Ok, si sono caramellati perfettamente nella parte del taglio, vedete? Li giriamo proprio 2 secondi, giusto il tempo di girarli tutti e poi li toglieremo dal fuoco. Perché si sono comunque ammorbiditi nella parte del dorso, ma magari diamo un po' più di colore anche nella parte del dorso. Ecco, benissimo. Li possiamo togliere. Passiamo adesso alla cottura del caciocavallo. Benissimo, il nostro pomodorino confitto è fatto, come avete visto neanche 5 minuti di cottura in padella. Adesso mi vado a tagliare un tocco di caciocavallo, io sto usando quello fresco. Quello che vi consiglio io è di usare uno spessore di almeno 1 centimetro, 1,5 centimetri, se sono 2 è anche meglio, perché in cottura lui tenderà a sciogliersi e quindi a perdere un po' quello che è il suo spessore. Ok? Quindi, tagliato la mia porzioncina, padella antiaderente, filo d'olio, 2 spicchietti d'aglio in camicia e iniziamo la cottura, anche questa molto veloce. Girate da questa parte così vedete da vicino. Pochissimo olio perché quando andrà in cottura il caciocavallo butterà molto del suo grasso e poi si annacqua il tutto, giusto quel tanto per far rosolare 2 spicchi d'aglio. Quando comincerete a sentire il profumo dell'aglio adagiate sul caciocavallo da un lato e lasciatelo lì fino a quando non si formerà una crosticina alla sua base. Vedete che già sta cominciando a sciogliersi lateralmente, per questo vi dicevo uno spessore consistente, non meno di 1,5 centimetri almeno. Possiamo adesso girarlo con una spatola delicatamente e lo giriamo in questo modo, vicina che si è formata. Dopodiché possiamo mettere dentro un rametto di origano e sfumiamo con un po' di aceto di vino bianco. Io nella fase finale della cottura aggiungo un paio di foglioline di salvia e lo possiamo servire. Come vedete si è ammorbidito e ha fatto la sua bella crosticina. Mettiamo un po' dei suoi succhi di cottura e definiamo il tutto con pomodoro confit, origano siciliano messo sopra e per finire la marcia in più, un po' di miele di nespolo. Ed ecco qua la mia versione del caciocavallo all'argentiera. Bella!